Dall'antologia adotta una poesia, una poesia di Roberta Panizza, coccito. Nei gironi lontani, dal vertice accuminato dell'essenza nera di male, stazionano ombre normali, di buio non pensante, o poco inclini al pentimento, nel realismo del proprio diritto, presunzione al cielo, così avaro, talvolta di doni. Ma non ti trovo tra questi figli cariche delle colpe dei padri, che trascinano esistenze imbastite dall'odio e dal risentimento. Qui non ti trovo. Ti cerco invece nella stretta di mani vellutate di accoglienza, che s'ammantano di bene e l'argito a piena bocca, in teorie intassiate di dolori necessari, non tuoi certo, ma di coloro che intersecano vie, già tracciate dal giusto che avanza. Avrà la compattezza senza una crepa della tua pietà negata, alle ginocchia curvata dalla preghiera, il ghiaccio che già certo attorno ti si prepara. Grazie. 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 Grazie.